Niente, questo è il trucco che ora andrete a vedere con tanto di brufolo enorme e impossibile Ok, perfetto, qui vedete dove mi dispero per il mio brufolo enorme, perché proprio, cioè, ero disperata Ho detto, cazzo qua faccio un get ready with me di quelli giusti Allora, inizio con l'applicare il correttore super coprentissimo di essence su tutte le imperfezioni Che possono essere il brufolo gigantesco che vedete sulla mia guancia, che è quasi una piramide Un po' di occhiaiette, ma non sono occhiaie perché non dormo, in realtà mi sa perché dormo troppo Giusto i punti criticini, qui c'è un po' di merda, non si sa mai Però è destabilizzante fare una cosa del giusto Vabbè, tampino, con la mano, tic tac, tic tac, tic tac Qui si sente la cosa che deve essere ricaricata Tampino, tatatà, tatatà, tatatà Intanto ballo perché mi stavo ascoltando le peggio canzoni, mi stavo scassando Digi, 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 can't you see, proprio quella lì Va bene, ok, ora iniziamo con il fototinta, sì Fit me di Maybelline numero 105, dai Allora io non uso pennelli e cose perché mi si sono rotti tutti ragazzi Cioè devo ricomprare il pennello per il fondotinta e quindi la metto così un po' la cazzo di cane Un po' tipo crema, ma sì, ma che cazzo me ne frega, ok Ma sì, da una bella cremina Lo so che così facendo molto probabilmente il correttore viene trascinato via Ma tanto io non ho mai ritrovato una gran differenza facendo così piuttosto che col pennello eccetera Intanto ballo, canto Quindi, cioè per me va bene così Tanto quello che deve coprire viene coperto Quello che non si copre non si coprirà mai come quel bubbone sulla guancia che veramente mi sta deturpando Ok Brava Paola, spalmati bene Mamma mia, quel brufolo, cioè mi destabilizzava Lo stavo coprendo con tutte le cose Vabbè, cipria di essence la più chiara possibile Soft beige numero 11 Che ricordo a memoria Bene, su tutta la faccia per opacizzare bene Brava, dai, bravissima Ottimo Il brufolo è inquietante, cioè io guarderei solo quello Qui stavo cantando molto probabilmente Britney Spears Rimettiamo un po' di correttore sul brufolo, che sai, si sa mai Ma no, qui ero proprio un... Stavo mostrando la grandezza di quel brufolo, era un gesto di disapprovazione per quella roba Perché vi giuro che, cioè lo vedo anche mentre... Anche sotto l'occhio proprio vedo questa protuberanza impossibile Bene, qui mi mangio la pelle dei labbra Incominciamo con le sopracciglia, ok Che tra le altre cose il pennellino è quasi finito, quindi ho calcato di brutto e l'ho fatta pure male Ora che sto guardando sto video Comunque sono in sindrome premestruale, domani dovrebbero arrivarmi le mie cose Questa cosa mi sta deturpando la faccia, come potete vedere Cioè io praticamente giro i video solo quando ho le mie cose O comunque stanno per arrivarmi Mmm, sì, ok, brava Paola Guardiamo un messaggio, ma sì dai vediamo che va scritto Tanto stiamo girando un video, che cazzo me ne frega Ah, ok Qui ascoltiamo una registrazione vocale Spegniamo un attimo la cassa, perché se no non sento quello che mi dicono Adesso Già rido, bene Benissimo Perfetto, sì Proprio impegnata all'ascolto E ora rispondo Eh, non capisco, non ricordo quello che ho detto Ma mi pare che parlassi comunque del brufolo Perché cioè, sta diventando un argomento Un argomento nazionale questo brufolo, quindi Cioè lo stavo magari comunicando a persone strane Perfetto, sì, no, perché Quanto parlo, vabbè Chiudo tutto, rimetto la musica Qui continuo a smangiucchiarmi le labbra E poi a fine video capirete anche il perché Rimetto la musica Oh, e vai Yuhuu Cioè, proprio questo brufolo è Mi sta devastando Bene Ora iniziamo con l'eyeliner Molto bene Ora capirete io come faccio a mettere l'eyeliner Visto che me lo chiedete tutte, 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 tutte Inizio con una piccola righettina in fondo Per riuscire a capire fin dove io voglio la punta del mio eyeliner Dopodiché lo collego verso la palpebra mobile Coloro Però io Calcolate che sono una mai contenta Nel senso così la vedo troppo bassa Così la vedo troppo alta Così troppo a punta Così troppo all'insù E quindi Ok, la batteria va ricaricata E quindi capite che io continuo a modificarlo Continuo a modificarlo Nonostante magari al primo Al primo tentativo è giusto Però io voglio sempre averlo perfetto Cioè, sono fatta proprio così Quindi sostanzialmente vorrei dire Tante che Che mi dicono Eh, ma tu usi gli stencil Ma tu È perché Non lo so Ti attacchi lo scotch di fianco Perché tu Perché qua Perché là Sostanzialmente Per riuscire a fare un eyeliner Perfetto ragazzi Ci vuole manualità Ci vuole Soprattutto Pratica Cioè, voi dovete provare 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 Riprovare E poi riuscirà l'eyeliner Come il mio Cioè, non è che ci vuole molto Io Non è che La prima volta che l'ho messo L'ho messo così, eh Ora metto la matita nera Sotto l'occhio Per vedere se combacia Con l'eyeliner Perché io sono una po' fissata Sotto la metto sfumatina Ok Perfetto Mi piace Lo tengo Diciamo che Mi può andar bene Ok Ora Iniziamo con l'altro occhio Uh Mi piace, sì Sì, sì, sì Ah, ah, ah Quanto mi piace Sì Me, due coglioni Sta batteria Sì Ti, ti, ti Ora mettiamo un po' di mascara Secchissimo Tra le altre cose Giusto per non far vedere Perché siccome Sulle ciglia mie piccoline Erano andate Era andato un po' di cipria Magari Bene, dai Paola Su, fai l'altro occhio Stavo guardando Stavo controllando Che il video stesse andando C'è qualcosa Che non mi convince Nell'angolino Ma lo lascio così Fingo il nulla Però io so benissimo Di cosa sto parlando Perché ricordo di averlo notato E ora si parte Con l'altro occhio Calcolo più o meno La punta dove arriva Perfetto E poi inizio Via vabbè comunque Britney Spears nel cuore ora 10.000 anni per mettermi l'altro occhio sostanzialmente quindi cosa vi posso dire che dopo aver fatto questo video non farò mai più video di trucchi Perché non mi piace Cioè non mi sono divertita Non mi è piaciuto E poi vi dirò la verità Che sapendo di essere ripresa Non ho messo l'eyeliner come volevo Perché ora che lo sto guardando è storto e non mi piace Cioè lì alla palpebra Mi sta venendo il nervoso Mi ha voglia di struccarmi Quindi è molto difficile Che io rifarò un trucco del genere Forse forse lo rifaccio Per quando faccio lo smokey eyes nero Per farvi vedere come faccio Però non ne sono certa di sta cosa Vedrò se ho voglia Anche perché l'inquadratura è proprio difficile Io non ho il treppiedi per l'iPad E non saprei neanche dove prenderlo Perché dai cinesi non lo trovo Trovo solo quello per l'iPhone E quindi boh Dai Paola su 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 Adesso c'è veramente Non potete capire quanto tempo manca ancora Perché inizio a delirare Ora che l'ho messo Cerco di modificarlo con il mio tovagliolino magico Sì un po' di saliva Proprio così schifosamente Però tanto alla fine è la mia faccia con la mia saliva Non è che Non so cosa so Ah sto ancora cantando Britney Spears Bene Richard Berry now Basta Odio Odio quella batteria Orora che lo sto guardando Sto eyeliner Ma mi piace come l'ho messo Perché proprio sapere di essere ripresa È una cosa È una cosa angoscia Cioè Mentre mi metto l'eyeliner più che altro Perché tutto il resto del video Non me ne frega Ah e ovviamente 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 Poi dobbiamo attaccarci anche le ciglia finte Perché ci mancherebbe altro E mi sacco quasi finito eh Non preoccupatevi Che poi alla fine ce l'ho fatta Ma quel brufolo ragazzi Cioè se avete un rimedio veloce In dolore per un brufolo del genere Veramente Ditemelo Qui era partita l'arcore pesante E E mica mi stavo caricando di brutto Sembra una piccola molla E Tutututututu E Solo che mi stavo caricando troppo Quindi ho detto cambio Altrimenti qua faccio la gabber Pazza E non ricordo più che cosa ho messo Però mi pare Beyoncé Non lo so Boh Proprio le pazzie E continuo a sistemarmi l'occhio Finché non lo vedo uguale all'altro Perché Sono proprio maniacale In queste cose Cioè se un occhio è in una maniera Anche l'altro deve essere nella stessa Spero di non stare urlando Nella registrazione Altrimenti siamo Fottuti Vediamo un po' Sì ok Oh Finalmente Mascara Ora cantiamo un attimo Non so cosa stia cantando Non ricordo Sciglia finta Finalmente Numero 6 di MAC Dietro c'è scritto A94 Non so se vi può servire Però oggi sono andata da MAC E ho visto che erano al numero 6 Colla di Essence Mettiamo le ciglia Sì che bello Metto la colla Mamma mia Quando guardo una cosa fissa avanti Sembro strabica Vabbè Le appoggio al centro dell'occhio E poi Tec E il gioco è quasi fatto Solo che usando questa pinzetta nera stronza Che ora voi non vedete È piena di colla all'inizio E quindi mi si tira tutta la ciglia finta Mamma mia Cioè impazzisco Sì vabbè basta dai Cioè io impazzisco Quando mi si tira tutta la ciglia finta Perché la pinzetta ha la colla Potrei impazzire veramente Ora che sto perfezionando l'inizio e la fine Come una pazza inizierò a sbattere gli occhi davanti alla telecamera Quindi ok brava Paola Sì ok Bravissima Perfetto Bene ora inizio a sbattere gli occhi E capire che la ciglia finta è troppo in su Quindi la spingo un po' in giù E così mi piace Perfetto brava Ce l'abbiamo fatta Impazzisco E ora finalmente passiamo all'altra ciglia finta Su dai Paola Puoi farcela Metti la collina Brava Però vedo qualcosa di strano Lo noto Lo noto qualcosa di strano Lo vedo che lo sto notando E quindi subito penso di prendere la pinzetta E togliere quella roba contaminata Che cazzo è? Boh Vabbè Lo spalmiamo da qualche parte Bene Ora mettiamo anche l'altra ciglia finta Ok Però ovviamente come vi ho detto La pinzetta la trascinerà via tutta E io pieno No forse non è questa Sì che è questa Sì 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 Infatti poi mi nervosirò Lo vedo che sto per innervosirmi Tra 3 2 1 La tachicardiaca è salita in questo momento Proprio voi non potete capire Quindi cambio pinzetta Mi assicuro che non sia appiccicosa Ok Rimetto la colla Ne ho messa troppo Vaffanculo Dai Paola Su ce la puoi fare Asciugo un po' Attacco Nel centro Sistemo inizio e fine E finalmente Ce l'abbiamo fatta Non ancora No scherzavo Perché dalle riprese Che vedo dopo Sono ancora attaccata allo specchio Quindi Oh Ce l'abbiamo fatta Mamma mia Ma chissà cosa sto cantando Proprio Non saprei Ora capisco che devo Mettermi magari qualcosa Sulle labbra Sorrido Allo specchio Non so neanche io Che cazzo faccio Boh Qui parlo con voi Ma sostanzialmente Voi non mi sentite Quindi È inutile che parlo Continuo Vedete che continuo A mangiucchiarmi La pelle delle labbra Perché sono tutte secche È proprio una cosa Che mi dà fastidio Cioè Deve essere Devo Triste Sono triste Vabbè Metto un po' di cipra Per opacizzare le labbra Però Poi inizio a farmi il contorno Metà fuori Metà dentro Perché voglio ingrandire le labbra Vedete Nella parte bianca Oh Brava Perfetto E sotto faccio lo stesso Ma ho sentito un rumore Ma non capivo cosa fosse Quindi continuo tranquillamente A mettermi la mia matita sulle labbra Potrebbe essere una bomba Ma non importa Ok Allora inizio Con il mio Burro cacao di Allokiti Che lascia un po' di rosa Che Mescola il tutto E fa un bel effetto Mi piace cosa fa Solo che Questa pellicina secca Io la noto Mi dà fastidio Sono triste Oh La devo togliere Quindi prendo un fazzoletto E la tolgo Tolgo tutto Cioè tolgo tutto Tolgo la pellicina Ma voi vedrete lo schifo Adesso Vero e puro Nella quale Io guarderò la pellicina La strapperò Mi marturierò E il video finirà malissimo Perché Tanto il trucco è finito E l'avete visto all'inizio Ma poi Vedrete anche la pellicina Che vi deturperà Tra 3, 2, 1 Vedete Mamma mia Tutta la pelle secca Schifosa La tristezza Vabbè Passo circa 20 minuti Dalla mia vita Così A togliermi La pelle Dalle labbra Che sostanzialmente È pelle morta Solo che poi Quando la tolgo Esce sangue Non so Non capisco Cioè Lì stavo per vomitare Sostanzialmente La pelle Però Va così Ciao ciao a tutti Ciao a tutti